Nel nome del Padre, del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. O Dio! Che hai concesso a Tommaso Beckett di versare il sangue per la giustizia e la libertà della Tua Chiesa. Combattendo la pacifica battaglia della fede. Secondo le regole del Vangelo. Concedi anche a noi, di essere pronti a perdere la vita per amore di Cristo. E a preferire all'onore di questo mondo la gloria del Tuo Regno, benedetto nei secoli dei secoli. Amen. Padre nostro che sei nei cieli. Si è santificato il Tuo nome. Venga il Tuo Regno. Sia fatta la Tua volontà. Come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti. Come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione. Ma liberaci dal male. Amen. Ave, o Maria, piena di grazia. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio. Prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre. Al Figlio. E allo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen. Santo Maso Becchett. Pregate per noi.